L'Italia è un paese estremamente ricco di diversità linguistica, soprattutto il centro-sud Italia. Tutte le culture sono cresciute, mescolarsi con le altre. L'arbrex è un valore aggiunto fra l'Italia e l'Albania. Io sono, sono arbrex. Per me fare parte di una minoranza croata è una cosa che mi riempie d'orgoglio. Se perdiamo le radici, perdiamo noi stessi. Per me fare parte di una minoranza croata è una cosa che mi riempie d'orgoglio.